L'allarme arriva da Federcarrozzieri. Lo stop alle auto Euro 5 dal 1° ottobre farà da effetto tsunami sul mercato automotive, facendo schizzare alle stelle i prezzi dell'usato, con rincari anche per le auto nuove. In Veneto si parla di oltre 340.000 veicoli che rischiano di rimanere fermi nei giorni feriali dalle 8.30 alle 18.30 nei comuni sopra i 30.000 abitanti. La richiesta della federazione è che la Regione Veneto vari degli incentivi per l'acquisto di vetture ecologiche o dicono sarà il caos. Il blocco dei veicoli diesel Euro 5 coinvolge auto non troppo obsolete immatricolate tra il 2009 e il 2015, anno in cui si entrò con lo standard Euro 6. Nella provincia di Treviso la misura colpisce il capoluogo e Conegliano. Molto critico il presidente della Camera di Commercio di Treviso e Belluno, Mario Pozza, che riflette sul tema in modo globale. Sappiamo che ormai la Commissione europea e l'Unione europea ha preso questa strada, a mio avviso troppo velocemente, perché avendo l'opportunità di girare per il mondo non è che si salvi il mondo solo che una parte dell'Europa, o tutti fanno un percorso come stiamo facendo noi, altrimenti se vedessero cosa c'è in giro per il mondo, che 14 girano e cosa inquinano, e questo sta mettendo in crisi le nostre aziende. Vediamo qual è il settore adesso come l'automotive, che è inchiodato, e le grandi case europee sono inchiodate. Non solo prezzi alle stelle per l'usato, ma anche il nuovo subirà un rialzo presso i concessionari in un mercato già vessato da pesanti rincari per l'energia e per la guerra in Ucraina. Basti pensare che in Italia il prezzo di un'auto è passato da una media di circa 21.000 euro del 2019 ai 29.300 del 2024, con una crescita del più 39,5%, e che il parco auto circolante nel bel paese è il più vecchio d'Europa. Nel frattempo il cortocircuito nel governo continua. La Lega con Salvini ha annunciato un emendamento al decreto infrastrutture per sospendere il blocco previsto ad ottobre, chiedendo anche una revisione del calendario con Bruxelles. Ma il ministro dell'Ambiente di Forza Italia, Pichetto Fratin, è chiaro: sono le regioni a dover prevedere i piani sulle emissioni. Diminuire le tasse ed aiutare i contribuenti ad acquistare nuovi veicoli sarebbe auspicabile, ma anche questa promessa fatta da Giorgia Meloni lascia il presidente Pozza perplesso, con la spesa per la difesa che sarà aumentata e quella per la sanità da ritoccare. Il governo che fa delle promesse o prospetta delle promesse che probabilmente sarà difficile che le abbia. Sui mandati dei governatori prima si dice no, poi si va al Consiglio di Stato, adesso si dice sì, e i programmi, qui si parla di uomini o si parla di programmi?